Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale, clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like, per cek il miglior supporto per noi. Era iniziato come un giorno qualsiasi, niente sembrava fuori posto, Lily era in cucina e preparava la colazione come faceva sempre, strapazzando le uova, girando il bacon, come se fosse ancora la moglie perfetta. David, il marito di mia sorella, era seduto a tavola e scorreva il suo telefono, completamente ignaro, o almeno così pensavo. Non avevo idea della tempesta di merda che si stava preparando proprio sotto il mio naso. Vedete, mia sorella minore, Mary e David avevano avuto dei problemi finanziari. Mary sempre stata brava con i soldi, ma quando l'attività di David fallita, liha trascinati entrambi a fondo. Non passò molto tempo prima che non riuscissero a pagare il mutuo. Non avevano altro a cui rivolgersi. Così feci quello che ogni buon fratello avrebbe fatto. Li feci venire a vivere da noi finché non si fossero rimessi in piedi. Ripensandoci ora, quella decisione potrebbe essere stata il più grande errore della mia vita. All'inizio sembrava tutto a posto. Certo, era un po' angusto. Ma pensavo che fosse una cosa temporanea. Non mi dispiaceva essere il salvatore. Colui che poteva dare una mano quando la famiglia ne aveva più bisogno. Ci scherzavamo anche sopra. Lily scherzava sul fatto che eravamo una grande famiglia felice. E come se fossimo di nuovo al college, coinquilini e tutto il resto. Diceva con quel sorriso sornione. E io ridevo. Non sapevo quanto le sue parole sarebbero diventate vere nel peggiore dei modi. Non ci si sveglia un giorno e si capisce la propria moglie ci tradisce. All'inizio è una cosa picciola, appena percettibile. E il tipo di cosa che ti coglia di sorpresa, come una lenta perdita nel soffitto. All'inizio non si nota nemmeno la macchia di acqua. Ma quando lo si fa, il danno è già fatto. C'erano piccole cose. Lily ha iniziato a vestirsi di più, a truccarsi anche quando non stavamo andando da nessuna parte. E iniziò a ridere un po' troppo al battute stupide di David. Ma ho pensato che stesse solo cercando di mantenere l'atmosfera leggera, considerando tutto lo stress che Mary e David stavano vivendo. Non ci pensai 2 volte. Una sera eravamo tutti seduti in salotto. Io stavo sfogliando i canali mentre Lily e David erano all'isola della cucina e parlavano. E ridevano. Ricordo di aver dato un'occhiata a loro, notando quanto fossero vicini. Lily si era sporta un po' troppo. La sua mano sfiorava il braccio di David, mentre rideva di qualsiasi assurdità lui stesse. Dicendo: c'era qualcosa che non mi quadrava. Ma feci finta di niente. Voglio dire, chi diavolo sospetterebbe che la propria moglie e il proprio cognato stiano scopando alle tue spalle. È troppo assurdo anche solo da immaginare. La vera bomba è scoppiata solo dopo la faccenda di famiglia che abbiamo fatto. Doveva essere una pausa da tutto lo stress? Solo qualche giorno sulgo in una baita che avevo affittato per tutti noi. Pensavo che un po' di area fresca e di tempo lontano dalla città avrebbero aiutato Mary e David a dimenticare per un po' i loro problemi finanziari. Inoltre, pensai che sarebbe stata una buona occasione per me e Lily di riallacciare i rapporti. Il nostro matrimonio era stato, non male, ma ultimamente mancava qualcosa.
Lo attribuivo allo stress di avere due persone in più che vivevano in casa nostra. Non ho mai sospettato che ci fosse altro, qualcosa di più oscuro. Siamo arrivati alla baita un venerdì pomeriggio. L'aria era fresca e frizzante. Il lago perfettamente immobile, che rifletteva la vita foresta circostante. Il tipo di luogo che si pensa possa guarire qualsiasi ferita, ed avvicinare le persone. Ma per me sarebbe diventato il luogo in cui il mio mondo andato in frantumi. I primi 2 giorni sono stati tranquilli. Abbiamo trascorso il tempo pescando, facendo escursioni, preparando s'mores al fuoco. Tutto ciò che ci si aspetta da una vacanza in famiglia. Ma la terza sera, dopo una lunga giornata di escursioni, ci sedemmo tutti accanto al fuoco. Bevendo birra e raccontando fact story. Lily si comportava in modo strano. Continuava a guardare David. E loro occhi si incontravano in scambi rapidi e segreti. Mary era seduta accanto a me, ignara, e rideva di una stupida storia che stavo raccontando. Ma non ero concentrato su di lei. Ero troppo impegnato a capire perché Lily si comportasse in modo così strano. Più tardi. Quella sera, dopo che tutti erano andati a letto, non riuscivo a dormire. C'era qualcosa che mi rodeva? Una sensazione profonda che non riuscivo a scacciare. Mi alzai. Pensando di uscire per prendere un po' d'aria fresca e magari schiarirmi le idee. Mentre mi infilavo la ghiaccia. Notai che Lily non era a letto. Doveva essere andata in bagno. Pensai. Ma quando controllai? Il bagno era vuoto. Poi la vidi. Una debole luce proveniente dalla rimessa per le barche giù al lago. All'inizio non ci pensai molto. Ma qualcosa mi spinse a prendere la torcia e a dirigermi lì. Forse era il modo in cui Lily si era comportata quella sera? O forse era solo il mio istinto che si faceva sentire? In ogni caso, dovevo vedere cosa stava succedendo. Camminai in silenzio lungo il sentiero. Lo scricchiolio delle foglie sotto i miei stivali era l'unico suono nella notte immobile. Quando mi avvicinai alla rimessa senti delle voci sommesse, la voce di Lily. Rallentai. Con il cuore che mi batteva nel petto e sbirciai attraverso la piccola finestra sul lato della rimessa. Quello che ho visto è stato come un pugno allo stomaco. Erano lì, Lily e David, bloccati l'uno nelle braccia dell'altro, che si baciavano come se non ne avessero mai abbastanza. Lei non aveva più la maglietta e le mani di lui erano su di lei, toccandola in modi che solo io avrei dovuto fare. Non potevo muovermi. Non riuscivo a respirare. Era come se tutto il mio mondo fosse crollato in quel unico momento. La donna con cui avevo passato anni, quella di cui mi fidavo più di chiunque e altro, mi stava tradendo proprio davanti ai miei occhi. E proprio con David, il marito di mia sorella. L'uomo che avevo accolto quando aveva bisogno di aiuto, avrei voluto il rompere lì dentro. Trascinare David fuori per la gola e urlare a Lily finché non mi fosse venuta a meno. La voce. Ma non lo fece. Invece, mi volta e tornare alla baita come se non fosse successo nulla. La mia mente girava cercando di dare un senso a ciò che avevo appena visto. Ma non ci riuscivo. Non riuscivo nemmeno a guardare Lily quando, un'ora dopo, tornò di sopar. Il giorno dopo sapevo cosa dovevo fare. Non avevo intenzione di affrontarli. Non ancora. No more. Volevo che soffrissero come stavo soffrendo io.
volevo ferirli nello stesso modo in cui loro stavano ferendome. Ma dovevo essere intelligenti? Non avevo intenzione di affrontarli. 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 Ma dovevo essere intelligenti. Fu allora che inizia a pensare a Mary. La dolce innocente Mary. Non si meritava quello che le stava ardendo. Ma d'altronde nemmeno io. E, se dovevo distruggere Lily e David, pensai che avrei potuto trascinare anche Mary in naumo, in questi pasticci? Non era giusto. Ma la vita aveva smesso di essere giusta dal momento in cui avevo visto le mani di Lily su David. All'inizio non era sicuro di come comportarmi. Tarmi. Mary era mia sorella, per l'amor di Dio. Ma più ci pensavo, più aveva senso. Se Lily poteva scopare con il marito di mia sorella, perché diavolo non avrei dovuto fare lo stesso? Perché non dovrei prendere da quello che lei ha preso da me? Inizio lentamente, quasi con innocenza. Sguardi più lunghi, toci prolungati. Nulla di troppo evidente. Ma abbastanza per far nascere l'idea nella testa di Mary. Dopo tutto era vulnerabile, preoccupata per David, per le loro finanze, per il suo futuro. Questo la rendeva facile da manipolare e io sapevo esattamente come giocarci. Cominciamo a bere insieme a tarda sera. Dopo che Lily e David erano andati a letto, ci sedevamo in veranda e parlavamo della vita di quanto fosse difficile. Lei si confidava con me e io fingevo di essere il fratello maggiore premuroso, ma in fondo avevo altri piani. L'aperitivo con Mary divenne un rituale serale. Era facile. In realtà, David e Lily erano così presi dalle loro stronzate che non si accorgevano nemmeno quando io e Mary ci ne andavamo in veranda dopo cena. Era la nostra piccola fuga. Un luogo dove potevamo parlare, condividere i nostri problemi, o almeno così pensava Mary. Per lei era uno spazio sicuro. Un'occasione per sfogarsi sulla tensione che i fallimenti di David avevano messo sul loro matrimonio. Mi parlò di quanto lui fosse diventato distante, di come si sentiva di perderlo. E io ascoltavo. Ho recitato il ruolo del fratello preoccupato, annuendo nei momenti giusti, offrendo una spalla su cui piangere. Ma dentro di me furioso. Ogni volta che parlava di David, non riuscivo a pensare ad altro che, come lui, si scopasse mia moglie fingendo di essere un ragazzo per bene che aveva solo bisogno di una pausa. La prima volta che successo stato quasi accidentale. Eravamo seduti in veranda, con l'aria fresca della notte che ci faceva rizzare i peli sulle braccia. Mary aveva bevuto qualche bicchiere di vino di troppo e le sue parole erano un po' biascicate. Si chinò, appoggiando la testa sulla mia spalla e sospirando profondamente. Non so per quanto tempo ancora potrò farlo. Mark, sussurrò, con la voce tremante. Sono così stanca. In quel momento qualcosa, in me, scattato. Senti io un'ondata di rabbia. Il bisogno di riprendere il controllo sul casino cella. Mia vita era diventata. Non ci pensai nemmeno. Mi avvicinai e la baciai. Non fu una cosa dolce e romantica. Era duro, arrabbiato. Pieno di tutto ciò che avevo trattenuto da quando avevo baciato
Lili e David insieme. Per una frazione di secondo Mary si staccio, con gli occhi spalancati dallo. So. Mark, cosa stai? Inizio. Ma poi si fermò. La sua espressione si ammorbidì e ricambiò il bacio. Non era giusto. Diavolo. Era sbagliato sotto molti punti di vista. Ma in quel momento non mi importava. Non si trattava di amore, affetto o altro. Si trattava di potere. Per riprendermi qualcosa che mi era stato rubato. Mary era fragile. Confusa e sapevo che cercava conforto. Qualcosa che la fece sentire di nuovo desiderata. E io l'ho usata. Da quel momento l'escalazione stata rapida. Una notte si trasformò in due. Poi in tre. A prima che me ne indesi conto ci muovevamo di nascosto come una coppia di liceali, aspettando il momento perfetto quando non c'era nessun altro in giro. Non avevo mai provato niente di simile prima, nemmeno con Lily. Non era solo il brivido di fare qualcosa di proibito. Anche se in parte lo era. Era la soddisfazione di sapere che mi stavo vendicando, pezzo per pezzo. Ogni volta che Mary gemeva il mio nome. Ogni volta che mi raggiungeva nell'oscurità. Sentivo che stavo vincendo. Come se mi stessi riprendendo ciò che era mio. Ma non era così semplice. Più mi addentravo in questo pasticcio, più diventava complicato. Mary non era solo una pedina del mio piano di vendetta. Era mia sorella. E nonostante tutto, tenevo a lei. C'erano momenti in cui mi sentivo quasi in colpa. Come se stessi esagerando. Ma poi vedevo Lily e David insieme. Ci ridevano come se nulla fosse. E il senso di colpa scompariva. Mi ricordavo che se lo meritavano. Avevano fatto il loro letto e ora era il momento di corricciarsi. Una sera, mentre Lily e David erano fuori a fare la spesa, Mary e io ci ritrovammo da sole in casa. La tensione tra noi si era accumulata per giorni e alla fine era esplosa. Non riuscimmo nemmeno ad andare in camera da letto. Ci ritrovammo invece in salotto a strapparci vestiti a vicenda come animali. È stato veloce, frenetico, quasi violento. Non c'era amore, non c'era tenerezza. Solo un bisogno crudo, alimentato dalla rabbia ed al tradimento. E quando finì, rimanemmo sdraiati sul pavimento respirando pesantemente con un silenzio assordante tra di noi. Guardai Mary con il viso arrosato e I capelli in disordine. Per la prima volta alla video per quello che era un'altra vittima di tutto questo. Non aveva idea di cosa stessi accadendo. Non aveva idea che suo marito si scopasse mia moglie alle sue spalle. Eppure, eccomi qui a usarla per vendicarmi di loro. Provai una vita di senso di colpa, ma la respinsi. Non c'era più spazio per il senso di colpa. Non in questo ghiaccio. Con I passare dei giorni mi resi conto che dovevo stare attenta. Lily e David stavano diventando disordinati. Si muovevano di nascosto con meno attenzione. Probabilmente pensando di aver ingannato tutti. Ma io non ero stupida. Sapevo che era solo questione di tempo prima che qualcuno facesse un passo falso. E quando avrebbero fatto,
Sare stata pronta. Fu in quel periodo che inizia. A piantare i semi del mio piano più grande. Sapevo che non potevo continuare la relazione con Mary. Per sempresenza che le cose mi scoppiassero in faccia. Alla fine qualcuno avrebbe scoperto e sarebbe stato un disastro. Così iniziai a gettare le basi per il colpo finale. La cena di famiglia. Non è stato facile organizzarlo. Dovevo riunire tutti nella stessa stanza. Il che non era esattamente difficile. Visto che vivevamo tutti sotto lo stesso tetto. Ma avevo bisogno che il momento fosse perfetto. Volevo assicurarmi che quando la verità sarebbe venuta fuori, avrebbe colpito tutti come una mazza. Nessuno sarebbe uscito indenne da questa situazione. Né Lily, né David, e né certamente Mary. Iniziai a raccogliere prove, testi, email, foto. Tutto ciò che potesse provare senza ombra di dubbio. Che Lily e David avevano una relazione. Non era difficile da trovare. Erano sbadati. Lasciavano i telefoni aperti. Inviavano messaggi quando pensavano che nessuno li stesse guardando. Feci. Screenshot. Salva i foto. Registrai anche alcune conversazioni telefoniche. Avevo tutto quello che mi serviva. Ma non era abbastanza. Volevo renderlo personale. Volevo che provassero la stessa umiliazione che avevo provato io quando li avevo visti insieme in quella rimessa. Così ho iniziato a scavare nel passato di David. Venne fuori che non era solo un marito di merda. Tradiva Mary da molto prima che Lily entrasse in scena. C'erano vecchi messaggi, conti nascosti, persino alcuni affari loschi in cui era stato coinvolto. Era perfetto. Non avrà in solo rovinato il suo matrimonio. Avrei distrutto la sua intera vita. Finalmente arrivò la sera della cena di famiglia. Avevo preparato tutto alla perfezione. Avevo il proiettore pronto. Le foto e messaggi in coda in attesa del momento giusto. Ci sedemmo tutti a tavola. Lily che sorrideva come una moglie perfetta. David che faceva battute come se non fosse un completo peso di merda e Mary che se ne stava seduta lì completamente ignara della tempesta che stava per abbattersi. Li guardavo con il cuore che mi batteva nel petto. Sapendo che in pochi minuti tutto sarebbe cambiato. Le bugie, il tradimento, la rabbia. Tutto stava per venire a galla e non sarebbe stato possibile tornare indietro. Ma era quello che volevo. Ormai non si poteva più tornare indietro. La sera della cena di famiglia. Riusciva malapena a mantenere la mia compostezza. Mi tremavano le mani mentre apparecchiavo la tavola e sono quasi certa che Mary se ne sia accorta. Mi guardò con uno sguardo dolce e preoccupato come se non avessi idea di quello che stava per succedere e non lo sapeva. Non proprio. Nessuno di loro lo sapeva. Lily, come al solito, si comportava come una moglie perfetta. Sorrideva. Chiedeva se qualcuno avesse bisogno di altro vino. Faceva la padrona di casa. Se solo lo sapessero. David, seduto proprio di fronte a lei, era nel suo solito stato d'animo da saputello. Faceva battute e faceva ridere tutti. Come se non si fosse scopato mia moglie decisa. Quanto tempo
il modo in cui intragivano era ciò che mi uccideva davvero. Piccolis guardi. Tocci sottili che pensavano nessuno notasse. Ma io lo vedevo. E non avrei in più lasciato correre. Avevo preparato tutto. Il mio portatile collegato al proiettore nascosto in un angolo della stanza. Bastava un clic che tutto il loro mondo sarebbe cronato. Continuavo a guardare l'orologio. Aspettando il momento giusto. Il tempismo era tutto. La cena si trascinò. Tutti chiacchieravano del lavoro, dei bambini, delle schioccis della famiglia. Mary sembrava più felice di quanto non fosse da tempo. Non aveva idea che tutta la sua vita stava per essere stravolta. Una parte di me voleva fermarsi. Voglio dire, non se lo meritava. Ma poi ho pensato a tutte le bugie, ai sotterfugi, alle noti passate sveglio. Sapendo che mia moglie si scopava il marito di mia sorella. No, se lo meritavano. Tutti loro? Quando uscì il dessert, capì che era arrivato il momento. Il cuore mi batteva forte, ma mantenne la voce ferma, mentre mi schiarivo la gola. Ho una piccola sorpresa per tutti. Dissi, cercando di sembrare disinvolta. Tutti smisero di parlare e mi guardarono in curiosity. Ho lavorato a una cosa e ho pensato che stasera sarebbe stato il momento perfetto per condividerla. Lily sorrisi, Inara. Ma. Enam di un guizio di sospetto negli occhi di David. Sapeva che qualcosa non andava. Dopo tutto, non era un completo idiota. Tirai fuori il telefono e il mio pollice si posò sullo schermo. Un clic C. Era finita. Mark, cosa sta succedendo? Chiese Lily, con voce leggera, ma con una certa attenzione. Appena sotto la superficie. Petiva a centerla. La guarda dritto negli occhi. Vedrai. Dissi, con voce fredda. E poi premetti il pulsante. La stanza si oscurò per un secondo prima che il proiettore prendesse vita. All'inizio era solo un'immagine fissa, una conversazione tra Lily e David. Stavano parlando di come non vedevano l'ora di rivedersi, di come dovevano trovare altre scuse per sfignarsela durante le vacanze. Era esplicito. Senza vergogna. Il tipo di cose che mi facevano ribollire il sangue solo a leggerle. Senti i miri anzimare e la sua forchetta sbattere sul tavolo. Il volto di Lily in pallidi, i suoi occhi si spalancararono per lo schiocchi. Che diavolo è questo? Mark, sibilò con la voce che le tremava. Non ho risposto. Lasciai che le immagini continuassero a scorrere, testo dopo testo. Foto dopo foto. Immagini di loro due insieme, di nascosto, con le mani addosso. E poi, il video. Quello della rimessa delle barche. Quello in cui li occulti in flagrante. Avevo registrato dall'esterno. Nascosto dietro la porta. La qualità non era delle migliori, ma era sufficiente. Abbastanza per mostrare esattamente quello che stavano facendo. Abbastanza per rovinarli. Mary si lasciò sfuggire un singhiozzo, prendosi la bocca con le mani. Oh mio Dio David, la sua voce si incrinò e potì vedere le lacrime affiorare nei suoi occhi. Lo guardò completamente distrutta. Come hai potuto? David era bloccato sulla sedia, con il volto sfotato di colore. Sembrava che stesse per sentirsi. Mai. Mary, io, ho posso spiegare.
Ma non fini ne menola frase. Sapeva non c'era no spiegazioni. Lili, invece, non si sarebbe arresa senza combattere. Si giro verso di me, con il volto stravolto dalla rabbia. Hai organizzato tutto tu? Vero? Maledetto bastardo. Urlò, alzandosi in piedi così velocemente da far cadere la sedia. Da quanto tempo lo sapevi? Da quanto tempo stavi pianificando tutto? Questo? Rimasi lì chiamò a guardarla mentre si disfaceva. A abbastanza a lungo, dissi a bassa voce. A abbastanza per capire che tipo di persona sei veramente. Lili si fiondò su di me con le mani strette a pugno. Si un fottuto mostro. Urlò, e io quasi risi per l'ironia. Ayo, un mostro? Lo diceva la donna che aveva frequentato di nascosto mio cognato proprio sotto il mio naso. Devidrà ancora immobile, fissando lo schermo in stato di schiocchi. Non si era nemmeno mosso e potevo vedere il sudore che glicciolava sulla fronte. David, la voce di Mary si incrinò di nuovo e quando lui non rispose, afferrò il bicchiere di vino che aveva davanti e io lo scagliò contro attraverso il tavolo. Si frantumò contro il suo petto e il vino rosso gli bagnò la camicia. Questo finalmente lo fece uscire di seno. Mary, ti prego. Implorò, cercando di alzarsi. Ma le sue gambe traballavano come se riuscissi a malapena a reggersi. Ma Mary non stava ascoltando. Era troppo impegnata a piangere con tutto il corpo che tremava. Provai un senso di colpa nel vedere mia sorella in quello stato completamente distrutta. Ma lo respinsi. Doveva succedere. Dovevano tutti affrontare le conseguenze. Lili continuava a urlarmi contro, a chiamarmi con tutti i nomi del mondo. Ed accusarmi di essere uno psicopatico, di manipolare tutto. Ma a me non importava. Rimasi lì, lasciando che le sue parole mi investissero, provando uno strano senso di soddisfazione mentre tutto cadeva a pezzi. Era questo che volevo. La distruzione totale. Mary si alzò in piedi, tremando. Con il visor rosso e macchiato dal pianto. Non posso crederci. Non posso crederti. Urlò a David con la voce incrinata. Come hai potuto farmi questo? A noi? Stava sigliosando così forte e che pensavo potesse crollare. Hai rovinato tutto? David, ancora pallido e tremante, cercò di avvicinarsi a lei. Ma lei indietreggiò, alzando le mani come se non potesse sopportare di stare vicino. Non farlo? Si inghiosò, allontanandosi da lui. Abbiamo chiuso David. È finita. È proprio così, la vita di David si sgretolò davanti a lui. Mi sentivo quasi in colpa. Quasi. Lili uscì di casa sbattendo la porta dietro di sé. Sentì la sua auto uscire dal vialetto qualche istante dopo. David la seguì. Subito dopo, a malapena in grado di guardare qualcuno negli occhi. La casa era improvvisamente silenziosa. A parte il suono sommesso del pianto di Mary. Mi avvicinai a lei e cercai di metterle una mano sulla spalla. Ma lei indietreggiò, allontanandosi da me. Non farlo, sussurrò. Non farlo, Mark. Non posso. Non posso in questo momento. Annui, con la gola stretta. Mi dispiace, Mary, dissi e lo pensavo davvero. Ma le scuse non risolvavano nulla.
Non cambiava il fatto che avevo appena mandato in frantumila nostra famiglia. Non disse niente altro. Rimase a lungo lì, a piangere, prima di voltarsi e uscire dalla stanza. La porta d'ingresso si chiuse silenziosamente dietro di lei e io rimasi solo nel disastro che avevo creato. La soddisfazione che pensavo di provare non c'era. Mi sentivo solo foto. Avevo ottenuto la mia vendetta. Certo. Avevo distrutto Lily e David, proprio come avevo pianificato. Ma ora cosa? Che cosa mi rimaneva? Mi sedetti a tavola, fissando il bicchiere rotto e le maci di vino sulla tovaglia, chiedendomi se avessi esagerato. Ma non importava. Il danno era stato fatto. E non si poteva più tornare indietro. E i giorni successivi a quella cena disastrosa furono confusi. Lily non tornò a casa quella sera e, onestamente, non mi importava dove fosse andata. Non pensavo a lei. Non proprio. La mia mente era bloccata su Mary, su come era apparsa distrutta quando tutto era andato a rotoli, su come si era allontanata da me e come se fosse parte del problema. Forse lo ero. Avevo voluto vendicarmi e la avevo ottenuta. Ma ora ero rimasto in questa confusione senza sapere cosa fare. Ero seduto a casa, da solo. E ripetevo tutto nella mia testa. Il modo in cui Lily mi aveva urlato contro il vetro in frantumi, e l'espressione di pura devastazione sul volto di Mary quando si rese conto di ciò che aveva fatto suo marito. E in tutto questo non riuscivo a liberarmi di un sentimento di colpa. Certo. David Lily se la sono cercata. Si sono meritati tutto ciò che è stato loro inflitto. Ma Mary no. La avevo trascinata in questa storia. La avevo resa parte della mia perversa vendetta e ora ne stava pagando le conseguenze. Questo non faceva parte del piano. Lily non tornò a casa per altri 2 giorni e quando lo feci il silenzio fu assordante. Non mi disse una parola. Non mi guardò. Nemmeno prese alcune cose. Alcuni vestiti. La borsa dei trucchi. E se ne andò di nuovo, sbattendosi la porta alle spalle come se fosse il suo ultimo fanciullo. La lasciai andare. Non era più un mio problema. Mary però. Mary era una storia diversa. Ho provato a chiamarla il giorno dopo, ma non ha risposto. Gli a mese non hanno avuto risposta. Passai anche da casa sua. Ma non c'era. Si era ritirata in se stessa tagliando fuori tutti, cercando di elaborare il relitto che era la sua vita. Non potevo biasimarla. Nemmeno io ero esattamente ansioso di affrontare quello che avevo fatto. Una sera. Circa una settimana dopo la cena. Bussarono alla mia porta. Era tardi. Mezzanotte passata. E, ultima cosa che mi aspettavo era di vedere Mary in piedi. Con gli occhi rossi e gonfi come se avesse pianto per giorni. Aveva un aspetto orribile. Ma anche io. Ci fissamo per un lungo momento prima che lei finalmente parlasse. Posso entrare? Chiese. Con voce picciola e tremante. Mi feci da parte. Lasciandola entrare senza una parola. Mi supero in salotto e si accasciò sul divano. Spelendo il viso tra le mani. La seguì. Sedendomi di fronte a lei, incerto su cosa dire.
Il silenzio si prolungò, denso e pesante, prima. Che lei finalmente sollevasse la testa e mi guardasse con occhi pieni di dolore. Perché non mi hai detto? Chiese a bassa voce. Perché non mi hai avvertito? Mar. Aprì la bocca per rispondere. Ma le parole mi si bloccarono in gola. Come potevo spiegarla? Come potevo dirle che non avevo detto nulla perché volevo fare del male a entrambi? Che volevo fare del male anche a lei per ragioni che non riuscivo nemmeno a comprendere appieno? Non lo so, disse fatica, sapendo che non era abbastanza. Ho solo pensato che fosse meglio così. Melho. Lenzi lasciò sfuggire una risata amara. Scotendo la testa. Pensi che questo sia meglio? Il mio matrimonio è finito. Mar. David. Fece una pausa? La voce le si bloccò in gola. Ha rovinato tutto. It's you. To Love TV. Avresti potuto dirmelo. Avresti potuto fermare tutto questo prima che diventasse così grave. Mi sono sentito un vero stronzo. Perché aveva ragione? Avrei potuto dirglielo e non l'ho fatto. Avevo lasciato che tutto esplodesse nel modo peggiore possibile. Solo per poter avere il mio momento di vendetta. Avevo tradito la sua fiducia. Avevo usata come pedina del mio gioco e ora eravamo entrambi seduti sul conseguenze. Mari. Mi dispiace. Dissi, con la voce appena superiore. A un sussurro. Non volevo che si arrivasse a questo punto. Mi guardò per un lungo momento con gli occhi che mi scrutavano. E per un attimo pensai che si sarebbe sfogata, che avrebbe finalmente detto quello che aveva trattenuto. Invece si limitò a sospirare, appoggiandosi al divano. Con il corpo afflosciato dalla stanchezza. Non so più cosa provare. Mormorò. È tutto un casino. Rimanemmo di nuovo seduti in silenzio. Con il peso di ciò che avevamo fatto sospeso tra noi. Lei non mi rimproverava ad alta voce. Ma io lo sentivo. Diavolo. Anch'io mi rimproveravo. Eppure. Nonostante tutto questo. La rabbia. Il senso di colpa. Il dolore. C'era ancora altro. Qualcosa che stava crescendo tra noi da settimane? Anche prima della cena. Un legame strano e contorto che non potevo ignorare. Non era amore. Non esattamente. Non era nemmeno l'usuria. Anche se quella faceva sicuramente parte di esso. Era qualcosa di più oscuro. Più complicato. Come se fossimo due persone distrutte e che erano state gettate nello stesso inferno. Aggrappate una all'altra perché non avevamo altro. Prima ancora di rendermi conto di quello che stavo facendo. Mi alzai e mi spostai. Per sedermi accanto al divano. Questa volta non si tirò indietro. Al contrario, si appoggiò a me, appoggiando la testa sulla mia spalla. Sentivo che tremava, come se si stesse trattenendo a stento. Non so cosa fare. Mark sussurrò. Mi sento come se stessi annegando. Le avvolsi il braccio intorno, tirandola più vicino. Troveremo una soluzione. Dissi. Anche se non avevo idea di come supereremo tutto questo. Non passò molto tempo prima che la nostra conversazione svanisse nel silenzio.
La stanza si riempì del tranquillo ronzio della notte. Il suo respiro si stabilizzò e pensai che si fosse addormentata. Ma poi, all'improvviso, mi guardò con gli occhi pieni di qualcosa che non avevo mai visto prima. Qualcosa di pericoloso. Mark sussurrò con voce appena audibile. Non possiamo continuare così. Vero? La fissai. Incerto su cosa volesse dire. Ma in fondo lo sapevo. Stava parlando di noi. Di questa cosa contorta e segreta che stavamo facendo all'insaputa di tutti. Di come non potesse durare. E aveva ragione. Non potevamo continuare così. Non senza distruggere quel pozzo che era rimasto delle nostre fight. Ma invece di dirlo. Invece di accettare e porre fine alla cosa in quel momento. Ho fatto l'unica cosa che non avrei dovuto fare. Lo baciara. Non era lo stesso tipo di bacio di prima. Non si trattava di rabbia o di vendetta. Non si trattava di riprendersi qualcosa che mi era stato rubato. Si trattava di bisogno. Disperazione. E bisogno di provare qualcosa, qualsiasi cosa, che non fosse dolore. Emery mi bacio a sua volta. Altrettanto disperata. Altrettanto distrutta. Prima che menerein. Desi conto. Eravamo aggrovigliati sul divano. I vestiti venivano tolti in modo frenetico. I nostri corpi si stringevano come se stessimo cercando di cancellare tutto quello che era successo. Nelle ultime settimane. È stato disordinato. Crudo e quando finito nessuno dei due ha detto una parola. Rimanemmo lì nell'oscurità. Respirando pesantemente. Troppo esausti per muoverci. Solo molto più tardi. Dopo che Mary si era addormentata tra le mie braccia. Mi resi conto del peso di ciò che avevo fatto. Avevo oltrepassato un limite che non potevo superare. Non si trattava più solo di vendetta. Si trattava di altro. Qualcosa di molto più pericoloso. E ora ero troppo coinvolto per tirarmi indietro. Lily non c'era più. David era un fantasma. E Mary. Beh. Mary era tutto ciò che mi era rimasto. Ma per quanto tempo? Questa era la domanda che mi teneva sveglio la notte. Le settimane successive furono un miscuglio di chaos, sensi di colpa e confusione. Lily non tornò a casa. Non chiesi dove fosse onestamente? Non mi importava. Avevo problemi più grandi. Mary si tenne a distanza. E forse era meglio così. Ma le poche volte che parlammo la tensione tra noi era insopportabile. Entrambi stavamo evitando l'inevitabile. Il fatto che la nostra relazione, qualunque fosse, era condannata come i nostri matrimoni. Devi cercò di allungarla. Mano un paio di volte. Cepak le ragazzo? Lo giuro. Dopo tutto questo, ha avuto il coraggio di chiedere se potevamo incontrarci e parlare delle cose. Non mi sono preoccupata di rispondere. Di cosa di avolo c'era da parlare. Aveva fregato mia moglie. Distrutto il suo stesso matrimonio e mandato in frantumi tutto ciò che avevamo come famiglia. Non c'era più nulla da dire. Ma questo è il problema della vendetta. Non finisce mai dove si pensa. Pensavo di poterla controllare, di poter
Ottenere la mia soddisfazione e di uscire indenne. Ma Miss Bagliafo. La vendetta a un modo di mangiarti vivo. Peso per peso. Finché non rimane altro ci un rotama. Il primo segnale arrivato. Quando mi smesso di parlarmi del tutto. All'inizio pensai ci avesse solo bisogno di tempo per elaborare tutto. Ma con i passare dei giorni e delle settimane mi resi conto che qualcosa era cambiato. Mi stava escludendo. E non potevo biasimarla. Dopo tutto, ero io che l'avevo trascinata. In questo casino. Ero io che l'avevo usata come arma per distruggere il suo stesso marito. Pensavo ci avessimo una sorta di legame, qualcosa di reale. Ma era rotto come tutto il resto. Una sera. Dopo quasi un mese di silenzio, finalmente mi chiamò. La sua voce era piatta. Priva di emozioni. Come se stesse leggendo un copione. Mark, non ce la faccio più. Mi disse. E in quel momento capì. Che era finita. Qualunque cosa sia? Qualunque cosa stiamo facendo? Non è salutare. Non è giusto. Non ho discusso. Come avrei potuto? Aveva ragione. Eravamo entrambi in una spirale, aggrappati l'uno all'altro nel disperato tentativo di provare qualcosa, qualsiasi cosa, che non fosse il peso schiacciante del tradimento. Ma non era abbastanza. Non sarebbe mai stato abbastanza. Capisco. Disse a bassa voce. Mi despise, Mary. Non rispose. Invece. Sospiro e potrei sentire la stanchezza nella sua voce. Ho bisogno di spazio. Mark. Ho bisogno di capire la mia vita e non posso farlo con te dentro. Questo ha fatto mai. Più di quanto mi aspettassi. Ma non mi opposi. Avevo già fatto abbastanza danni. Abicura di te. Dissi. E poi la linea cade. Rimasi a lungo seduta a fissare il telefono sentendo il peso di tutto sulle mie spaglie. La casa era vuota. Il silenzio opprimente. Lily, che se e nera. Devi se n'era andato. E ora anche. Mary. Ero solo per la prima volta dopo settimane, dovevo affrontare le conseguenze di ciò che avevo fatto. Pensai a tutto ciò che mi aveva portato fin qui. Il tradimento di Lily, la faccia compiaciuta di David, il modo in cui pensavano di farla franca. E sì, avevo ottenuto la mia vendetta. Li avevo umiliati. Avevo fatto a pezzi le loro fai proprio come loro avevano fatto con la mia. Ma mentre ero seduto lì, nel buio silenzioso della mia casa, mi resi conto di qualcosa che non ero stato disposto ad affrontare prima. La vendetta non mi aveva fatto sentire meglio. Non aveva risolto nulla. Anzi, mi aveva lasciato più vuoto, più distrutto di prima. Qualche giorno dopo, ricevetti un'email da Lily. Non una telefonata? Non una visita. Solo una dannata email. Era breve. Diretta al punto. Voleva il divorzio. Non cercò nemmeno di scusarsi o di spiegarsi. Voleva solo uscirne. E non potevo biasimarla. Anch'io volevo andarmene. Fuori da questo incubo. Il processo di divorzio fu rapido. Quasi inquietante. Nessuno dei due aveva la forza di litigare per la casa o per il denaro. Abbiamo
Diviso tutto a meta e siamo andati per la nostra strada. Non dimeno vista durante l'udienza finale. Sono qualche firma, un po' di gergo legale. E poi basta. 10 anni di matrimonio spariti in un attimo. Per quanto riguarda David e Marie, non ho più sentito parlare di loro. L'ultima cosa che ho sentito è che Marie si è trasferita in un'altra città per ricominciare da capo lontano dal disastro che ci eravamo lasciati alle spalle. TV? Beh, da quello che ho capito, la sua vita continuava ad andare a rotoli. I suoi affari andavano a rotoli e, dopo che tutto era venuto a galla, nessuno voleva lavorare con lui. Il karma è una rogna? Immagino. Ma questo non mi ha dato alcuna soddisfazione. Niente di tutto ciò mi ha dato soddisfazione. La vendetta doveva essere dolce. Ma mi lasciò solo una casa vuota. E una sensazione di vuoto nel petto. Ho passato settimane a cercare di dare un senso a tutto questo. A capire dove fosse andato storto. Ma la verità è che non aveva importanza. Il danno era fatto. Una sera, dopo aver bevuto più del dovuto, pensai di chiamare Marie. Presi il telefono, composi il suo numero. Ma poi mi fermai. Cosa diavolo avrei detto? Che mi dispiaceva? Che mi mancava? Che avrei voluto che in qualche modo potessimo sistemare tutto quello che era andato in frantumi. Niente di tutto ciò avrebbe cambiato quello che era successo. Inoltre, non aveva bisogno che le complicassi la vita più di quanto non avessi già fatto. Così misi giù il telefono e uscì sul porticcio, fissando la notte. L'aria era fresca e, per la prima volta dopo tanto tempo, provai uno strano tipo di pace. Non la pace che avevo inseguito con la mia vendetta. Non la soddisfazione di vedere le fight di Lily e David sgretolarsi. No more. Questo era diverso. Era la sensazione che derivava dalla consapevolezza di non poter cancellare il passato. Che non potevo riparare il danno che avevo causato per quanto lo desiderassi. Era tempo di andare avanti. Di ricominciare. Non sapevo come e nemmeno da dove cominciare. Ma sapevo che non potevo restare in quella casa, circondata dai fantasmi di tutto ciò che avevo perso. Così vendetti la casa. Feci bagagli e lasciai la città. Non sapevo dove sarei andata. Ma non ne avevo bisogno. Qualsiasi posto era meglio che rimanere nel relitto della mia vecchia vita. Sono passati alcuni mesi da allora. Sto ancora cercando di capire le cose. Di dare un senso a tutto quello che successo. Alcun noti penso ancora a Mary. A quello che sarebbe potuto essere se non fossimo stati coinvolti in un pasticcio creato da noi stessi. Ma sa che meglio non rimuginarci sopra. È finita. Tutto quanto. Non sono la stessa persona che ero prima che accadesse tutto questo. Non so se sia una cosa buona o cattiva. Ma è la verità. La vendetta non mi ha guarito. Non mi ha dato la chiusura che pensavo. Se mai mi ha mostrato quanto lontano potevo cadere. Ma forse era quello di cui avevo bisogno. Di toccare il fondo. Di perdere tutto per poter capire come ricominciare. Ecco dove mi trovo ora. Ricomincio da capo. Non so cosa mi riservi il futuro. Ma per la prima volta dopo tanto tempo mi fea bene così.
Lo scopriro? Un giorno alla volta. E forse. Solo forse troverò una sorta di passionale. Processo.